Ma è un po' più basso il cellulare, per favore, aspetta lo riprendo uguale, ma è basso di poco, eh? Sì, ma come l'ho, c'è più rossa, eh? Pilù! Eh, sei buono, sei stato uguale. Pilù, vieni qua! Ecco, ti mancavi! Eh, beh, eh, beh, eh, beh. Ragazzi, se vi appoggiate, fate la condizione. Eh, ma Pilù, Pilù, però, eh? Pilù! Pilù, scegli me! Pilù, guarda qua, siamo noi! Quanto sei bello! Buonasera! ecco! Quanto sei bello! Non è? Ho, si, ho letto! Si, ho letto! Si, ho letto… 已, ho letto… Un po'甚麼… Esatto! Scusate che si che ho detto? No, ma… È proprio proprio, sarà un po', non abbiamo un po'… Questa con Pilu che mi dice ziavo Con un calice tipo Bello KIPPER! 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 Cioè Pilu ha detto che KIPPER darüber KIPPER! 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 KITPER! Kikal Nevertheless Is bumpene o E' sotto Grazie